Allora, Presidente Canciani, che Carnico sarà quello del 2024? Sarà un Carnico di grande novità, come avete potuto vedere oggi. C'è un bel ambiente, c'è un bel clima, c'è grande entusiasmo, grande volontà di fare bene. Noi ci siamo veramente adoperati perché questo possa avvenire e possa praticamente far divertire, come sempre, tutti gli spettatori del Carnico. Ecco, una novità in particolare dell'anno scorso, la Coppa di categoria era stata accolta con qualche scetticismo. Possiamo dire che è una scommessa assolutamente vinta e anche molto sua, mi pare, no? Sì, devo dire che io qualche anno fa ho visto alcune partite e c'era uno squilibrio fra le varie categorie, quindi ho detto ma perché non proviamo a studiare quella che può essere una coppa di categoria. L'idea che avevo, che non è perseguibile però, era quello praticamente di copiare l'FA Cup inglese, dove si parte praticamente tutti alla pari, poi chi riesce a fare meglio va al finale. Questo non era possibile e quindi abbiamo optato per questo tipo di soluzione, che devo dire è stata poi alla fine accettata benissimo, perché io ho partecipato alle 3 finali, devo dire un successo di pubblico e soprattutto di successo dal punto di vista proprio tecnico, no? Quindi partite molto accese, con grande agonismo, grande lealtà sportiva, quindi devo dire che è un'altra scommessa vinta. 38 squadre, oltre 1000 giocatori, però lei ha detto in futuro bisognerà svecchiare il campionato e questo rapporto con le scuole l'ha definito fondamentale. Diventa fondamentale perché vedete noi non riusciamo a entrare nel mondo delle scuole, perché il mondo delle scuole, e soprattutto in Italia, non solo da noi, è un mondo molto chiuso, un mondo ermetico, dove per certi versi si considera ancora lo sport come qualcosa di accessorio nella vita dei nostri ragazzi, invece è qualcosa di molto importante e quindi il fatto di essere riusciti attraverso un paio di professionisti molto importanti che hanno già lavorato in questo campo ad entrare nei plessi scolastici, speriamo e ci auguriamo che ci porti dei risultati importanti, soprattutto in delle zone dove la natalità è sicuramente molto molto scarsa. Momento molto complicato un paio di stagioni fa con gli arbitri, il problema sembra che adesso si sia risolto anche con il discorso degli anticipi, no? Sicuramente sì, io ho sposato pienamente il ragionamento del presidente, prima Merlino, adesso Ross e qui Marchetti, cioè nel senso che l'unica partita che noi non siamo riusciti a disputare in Friuli Venezia Giulia è stata una del campionato Carnico, appunto per la mancanza dell'arbitro, cose che non devono succedere e quindi dobbiamo cercare di darci una mano reciprocamente. Ci sono anche in questo caso delle regole che vanno rispettate, quindi ok agli anticipi, però io non voglio che il campionato Carnico diventi uno spezzatino e quindi bisogna cercare anche lì di avere delle regole che siano certe, che permettano a tutti di competere nella maniera giusta. Ha notato anche lei nell'assemblea una grande serenità generale? Sì, erano anni che non vedevo una cosa del genere e devo dire che mi fa molto piacere. Questo va sicuramente merito alla delegazione, all'avvocato Plazzotta e a tutti i suoi componenti per la serietà, la competenza, la disponibilità e soprattutto l'approccio mentale che hanno. Cioè mai andare, come giustamente l'hanno detto oggi, mai andare a muovere critiche, ma cercare di portare quello che può essere un apporto concreto in termini di proposte e questo ha aiutato affinché questo clima sia diventato decisamente più sereno.